Assolutamente non c'è da aggiungere altro, lascio la parola ai nostri ospiti e al dibattito. Allora, come diceva, è stato quasi un'avventura portare Jason in Italia da degli uragani, comunque ce l'abbiamo fatta e adesso penso che Jason si presenterà un po' quelle che sono le produzioni su cui sta lavorando, quindi ci darà uno sguardo su quello che è il futuro di Pathfinder. Hi there, everybody. I'm afraid I can't speak Italian really at all. I won't even offend you by trying. I want to thank everybody for coming to Lucca and for coming to this seminar. I've been asked to talk a bit about some of the upcoming products that you guys will be seeing here translated very shortly. Intanto, grazie a tutti per essere qui, per essere venuti. Temo che il mio italiano non sia perfetto, quindi non vi offenderò cercando di parlare nella vostra lingua. In realtà non è vero, il suo italiano non è affatto male, devo dirlo, ma grazie anche a quelli che sono venuti al mio seminario. E ora, se volete, vi racconterò un po' quali sono i nostri nuovi prodotti, quindi le cose che vedrete presto in traduzione anche in Italia. So one of the next books that's about to be translated is a book called Ultimate Combat. Ultimate Combat is a book designed to give players and game masters a number of new options when it comes to running combats in their game. So there are a lot of new combat feats, new weapons. There is, most importantly, a brand new class called the Gunslinger. I know guns are a bit of a controversy when it comes to games. You either love them or you hate them. But for those of you who are interested in them, the class gives you a way to bring guns into your campaign and allow the players to make the most use out of shooting someone in the face. In addition to that, we have the ninja and the samurai here in Ultimate Combat. These classes are inspired by Asian literature and movies. They are reskinnings of the robe. The ninja is an alternate version of the robe, and the samurai is an alternate version of the cavalier. In addition to that, the book also contains a number of different subsystems for you to use. They are systems you can add to your game when you need them. So there's a system for gladiatorial combat. There's a system for performance combat, which is very similar, that allows you to rate how well you're doing in front of a crowd if you're fighting in a big arena. So there's a lot of systems like that in the book that allow you to add to your combat experience in the game. Uno dei libri che vedrete presto si chiama Ultimate Combat ed è un libro che è stato pensato apposta per dare più opzioni e quindi più possibilità per fare dei combattimenti ancora più divertenti ed entusiasmanti. Ci saranno nuove abilità di combattimento, quindi nuove cose che potete fare, nuove armi e nuove classi di personaggio. Introdurremo anche una classe di personaggio che usa le armi da fuoco. So che le armi da fuoco sono un po' una controversia nel gioco di ruolo, evidentemente non siete necessariamente tenuti a usarle se non vi piacciono, ma sono sicuro che ci sono alcuni fra voi che sanno sicuramente come tirar fuori una buona scena e ci sono personaggi che sanno come far dare il meglio al fatto di sparare in faccia a qualcuno a bruciapelo. Ci sono anche alcune nuove classi che invece vengono dalla lettera ninja e samurai, sono in realtà delle rielaborazioni in chiave appunto
asiatica di classi che già esistono come Euro, ma appunto aggiungono ulteriori possibilità di gioco insieme ad alcuni sottosistemi che abbiamo creato apposta per il combattimento, come quelli per il combattimento dei gladiatori o per il combattimento danza, diciamo, per il combattimento fatto per show, per esibizione. E quindi quanto sei piacevole da vedere mentre combatti di fronte a un'intera folla. Quindi questo è giusto per dare una serie di opzioni in più per uccidere i nostri personaggi. Posso dare molte precise perché appunto abbiamo tempi di lavorazione, però è uno dei prodotti su cui stiamo lavorando. Alright, so that's Ultimate Combat. That should be coming out soon. Next up will be Ultimate Magic. Ultimate Magic is a companion to Ultimate Combat, whereas Ultimate Combat looks at new ways to add different combat to your game. Ultimate Magic expands the role of magic in your game. They're kind of the two parts of most games. Ultimate Magic presents a new class called the Magus. The Magus is a blend of spellcaster and warrior. So they use a weapon, and they can fight with a weapon in one hand and cast a spell with the other, and they can do that every round. So it's a kind of unique class. I think everybody's kind of wants to play that guy, but until now you've had to kind of make it with other classes, and it never quite works very well. So the Magus allows you to do that, and that class is in Ultimate Magic. Ultimate Magic also includes, not surprisingly, a gigantic chapter of spells, new spells for your game. It, like Ultimate Combat, includes a number of subsystems that you can add to your game that deal with magic. So there's more rules on crafting constructs like golems. There's more rules on making magic items and how you can expand that into your game. One of the big things in the book is a system called Words of Power. Words of Power is a way that instead of preparing and casting ordinary spells, your spellcaster would know specific words. And then whenever you cast a spell, you could combine those words in different ways to make a spell. It's kind of like making spells spontaneously, as opposed to just knowing one version of a spell. The spells are a little bit more generic because of that, but it allows you to have kind of an ultimate level of flexibility. If you want to cast instead of a fireball, it's a big ball of acid or electricity, you can do that with Words of Power. So that system is in the book as well. There are, of course, new feats and some new tricks for a lot of the classes. Both of these books, by the way, have new archetypes in them. For those of you who are familiar with those from the Advanced Player's Guide. They're generally focused on their themes. So Ultimate Combat has a bunch of archetypes dealing with most of the martial classes. The Sorcerer doesn't get any archetypes in that book because it's not really a character that cares about combat. Whereas in Ultimate Magic, all of the spellcasting classes get a wide variety of new archetypes. The Sorcerer in particular has a large section within bloodlines and new abilities for the Sorcerer. Take it away. L'altro che vedrete è il gemello di Ultimate Combat, che è Ultimate Magic, e incredibilmente si occupa della magia. Quindi insieme al combattimento abbiamo cercato di dare un nuovo respiro a quelle che sono forse le due componenti più importanti di tutte le avventure di Pathfinder. Quindi una esplorazione più approfondita del ruolo della magia con alcuni nuovi tipi di personaggi. Avremo soprattutto un personaggio molto atteso che è il Magus, che è una via di mezzo, mettere insieme il guerriero e il
personaggio in grado di fare magie, quindi con una mano può combattere mentre con l'altra mano può lanciare incantesimi e può farlo ogni round. Questo perché ci siamo accorti che sostanzialmente tutti vogliono fare questo tipo di personaggio, ma era piuttosto penalizzante cercare di farlo con delle altre classi, e quindi abbiamo deciso di mettere dentro una classe apposta per poter fare questo tipo di cosa. Non è sorprendente il fatto che ci sia anche una sezione molto ampia dedicata agli incantesimi, ci sono anche dei sottosistemi per fare dei nuovi costrutti, come per esempio i golem, ci sono dei sottosistemi per creare degli oggetti e degli artefatti magici. Soprattutto c'è un sistema che si chiama Words of Power, perché come ho detto ci sono tantissimi nuovi incantesimi, ma c'è anche questo nuovo modo per non dover imparare uno specifico incantesimo, ma imparare alcune parole del linguaggio della magia e quindi poi poterle combinare per utilizzare qualcosa che è simile a una sorta di magia spontanea. Perché questa cosa serve? Perché ti dà molta più flessibilità, mentre un incantesimo è una cosa che è sempre quella e quindi può essere molto generico. Questa nuova cosa che si chiama appunto parole di potere fa sì che si possano apportare delle variazioni, tipo voglio fare una palla di fuoco, invece non la faccio di fuoco, la faccio di elettricità perché in quel momento lì mi serve di più così. Quindi più flessibilità ai vostri maghi. Dopo questo ci sono dei nuovi archetipi, ovviamente se ci sono dei nuovi archetipi nel Ultimate Combat per le classi che combattono, qui troverete invece tutti i nuovi archetipi per le classi di personaggi che lanciano incantesimi. So, in addition to these books, I believe you're also planning on releasing the Carrying Crown Adventure Path next. The Carrying Crown Adventure Path delves into the dark and mysterious realm of Ustalav. For those of you familiar with our world, that is the haunted kingdom filled with ghosts and werewolves and liches and mummies and all other sorts of things that go bump in the night. The Carrying Crown Adventure Path will take you around the kingdom of Ustalav. I don't want to give out any spoilers for those of you who might be playing at home for your GMs to punish you with. But I think many of you will run screaming from the table as your characters are torn away from limb. So the Adventure Path really deals with kind of gothic horror. You'll get to take the fight to a number of kind of classic gothic monsters, werewolves and witches and all sorts of terrible things. So that is being translated and worked on now, so you guys should get a chance to experience the terror of the Carrying Crown Adventure Path soon. L'altro ciclo che sta in questo momento venendo introdotto è quello della Notte Sovrana, che si svolge nel reame di Ustalav, per quelli di voi che sono familiari con il nostro mondo, probabilmente sapranno già che si tratta di un reame infestato, quindi estremamente oscuro e terrificante, dove si trovano ogni sorta di creature adatte a un romanzo dell'orrore come fantasmi, lupi mannari, zombie, mummie, chi più ne ha più ne metta. E in questo regno, di cui non voglio darvi altre indicazioni per evitare di farvi uno spoiler, soprattutto per lasciare ai vostri game master il compito di sorprendervi e di farvi gridare il più possibile dalla paura, appunto in questo regno ci saranno avventure che saranno di tipo abbastanza classico, se vogliamo, di gotico abbastanza classico, con mostri che vanno dai vampiri ai mannari alle streghe, con i quali i vostri giocatori si dovranno misurare. So, in addition to what's about to come out, there's a number of things that have just come out that I highly recommend you take a look at. I believe the beginner box was released here at the show. The beginner box is a really exciting project. It's one that I've wanted to do for a long time. It
came out in the US last year, and it's been a big success. The box is designed specifically to teach brand new players how to play. That's something that's pretty handy because the core rulebook is very thick and perhaps a bit too thick to hand a new person and expect them to read the whole thing before they can start having fun. So, read this textbook and then you can have a good time is not a good formula for teaching someone how to play. So the beginner box is really designed to introduce you to the basic concepts of what is a role-playing game, and more specifically what is Pathfinder. We don't give you everything, we kind of trim it down so that you just get the basics, because we don't need to spend a lot of time telling you how to do a tax of opportunity, when really we just want to teach you what a dwarf is. The box is designed for new players, it's designed for younger players as well. If you've got nephews or kids of your own and you want to teach them how to play, the box includes everything you need to get started. So we're really excited about that. I'm really excited to see it, and I'm hoping to take one home with me. Is this the Inner Sea World Guide? The Inner Sea World Guide is out. This is our giant book detailing the world of Galarian, the world where all of our adventure paths are set and all of our other problems are set. This large book goes from kingdom to kingdom, looking at each one in detail, giving you a lot of information about each individual nation in our world, including all of the gods, secret societies, and various other parts of the game world that you might want to explore. And that's just out. And to go with that, here at the show is the Rise of the Moonlords hardcover. That also came out here at Lucca. The Lucca Special Edition, are those all gone now? Is that the last one? Yeah? No. You'll have to pry it out of his dead hands. This fantastic collection is our very first adventure path that we did after the end of Dragon and Dungeon magazines. This was our first exploration of our world, and it deals with the Kingdom of Erysia and the troubles it has with its long echoing past. More tools to beat them up with, because they get toys all the time. We give them new books that are filled with new feats and spells and magic items. Bestiaries are really there to give the GM a bunch of toys to menace the players with. Bestiary 2 falls right in that category. And last but not least, the Council of Thieves Adventure Path just came out. This is another exciting adventure path set in... Yeah, right. Go ahead. Scusate, però inizio a tradurre qualcosa, altrimenti voi restate tipo mezz'ora senza capire, quindi andiamo. Mi spiace interrompere. Dunque, siamo sempre sul che cosa c'è in arrivo. E ci sono in arrivo, abbiamo visto un po' di cose molto interessanti, ma ci sono anche delle cose molto interessanti che sono già state pubblicate, quindi che ci sono già, potete già fisicamente prendere in mano. Quindi c'è il nuovo beginner box, quindi il set introduttivo, che lui diceva è stato lanciato negli Stati Uniti l'anno scorso ed ha avuto tantissimo successo. Un'idea di cui lui è particolarmente entusiasta, mi piace veramente molto, perché qual è il problema di Pathfinder, per esempio del manuale di gioco? Che è un manuale pieno di regole ed è veramente spesso. Quindi insomma il fatto di dire a qualcuno ok, leggiti questo libro di testo pesantissimo e dopo potrai cominciare a divertirti, forse non è proprio la formula più geniale per introdurre qualcuno di nuovo al gioco di ruolo. Quindi cosa abbiamo fatto? Abbiamo costruito questo piccolo set introduttivo in modo che ci si possa avvicinare con molta meno fatica e iniziare già da subito a giocare leggendo meno materiale, però divertendosi fin da subito, per cui magari le regole sono un po' più basilari e anche l'ambientazione un po' più basica, non ci sono cose tipo che cos'è quando si fa un tiro di opportunità, c'è più qualcosa del genere, che cos'è un nano e che cos'è un gioco di ruolo, soprattutto che cos'è Pathfinder, per cui è l'edizione perfetta se volete iniziare a giocare di ruolo con i vostri nipotini, per esempio a Natale, qualcosa del genere.
Un'altra cosa che diceva lui è che mi piace talmente tanto questa edizione italiana che se ne porterà una copia a casa. Quindi, e forse imparerà l'italiano, può darsi. I'm hoping so, yeah. Ok. L'altra cosa che potete già trovare, perché è già stata tradotta, è il manuale del mare interno, che Atlante del mare interno, che esattamente come un Atlante o come appunto un libro di viaggi o una meravigliosa guida turistica di terre che non ci sono, vi fa fare il giro di tutti i regni che si affacciano sul mare interno e quindi vi dà una guida di cosa succede in ciascuno di questi regni, quindi quali sono le divinità che vengono adorate, quali sono le società segrete, che tipo appunto di società e di cose stanno succedendo in quel momento. Quindi un sacco di notizie utili per tutti i Game Master. Inoltre c'è questa edizione speciale per Lucca Games dell'ascesa dei Signori delle Lune, che però se non sbaglio è andata esaurita, quindi se l'avete veramente la vostra chance, mi dispiace per questa l'avete persa. Ok, ci sono altre edizioni ma non sono l'edizione speciale di Lucca, mi viene detto. E soprattutto, giusto per ragioni diciamo di pura e semplice giustizia, se ai giocatori verranno dati questi due nuovi strumenti con Ultimate Magic e Ultimate Combat, quindi avranno una serie di nuove abilità, nuovi personaggi eccetera eccetera, è giusto che i Game Master abbiano anche loro i loro giocattolini e quindi c'è il Destiny 2, quindi il bestiario seconda parte, con tantissimi nuovi mostri terrorizzanti e pericolosissimi con i quali uccidere brutalmente i vostri giocatori. Sorry, I can ramble on a bit.